Buongiorno Buongiorno, parliamo allo specchio buongiorno, come stiamo? Tutto bene? Siamo in diretta con Riccardo Riccardo a Ballarò, via Cappara a Cagli Troppo c'è poca gente al mercato Mi raccomando ragazzi, parlo con tutti i commercianti, sindacali X, quelli Bisogna lavorare, non bisogna mai fermarsi, mi raccomando Sì, ma la gente deve venire al mercato Dobbiamo essere tutti aperti, tutti O se no non si muore di questo problema Guardate, guardami, guardami Guardami, ma tu non fai, non si muore di questo Si muore della fame, ragazzi, parliamo allo specchio Non si muore di fame, si muore di fame Si muore di fame, bisogna essere tutti aperti e cautelarsi Vediamo da dove ci guardano Vediamo dove ci guardano, raggia in mano, mandiamo un saluto, raggia in mano a New York, Brooklyn, New Jersey Loredana Aruta ti dà il buongiorno Ciao Loredana, sicuramente sarò una mia parente Vabbè, Aruta ti dice No, Aruta è la parte di mia zina Buongiorno al mondo del Facebook, buongiorno Buongiorno al mondo del Facebook, spattacoli, spattacoli No, Loredana è di Treviso Ah, dice, ciao Loredana, quando vuoi mi mandi la richiesta e socializziamo Socializziamo Vabbè, su Facebook l'amicizia è una cosa normale Non era... È una cosa normale Vabbè, sta scherzando Scherziamo, non ti preoccupi Ciao da Como Ciao, vicino Milano Siamo in zona rossa Siamo in zona rossa Per fare la spesa Buongiorno da Milano pure, Matteo Mandate al Facebook, spettacoli, spettacoli Mandate al Facebook, spettacoli Saluti dalla Spagna Ciao Spagna, Brasil, Spagna, salutiamo a tutti Luciano da Colonia, Anna Trappani da Saronno Un spettacolo, un chilo di insalata a 4 euro Questa è vitamina A, B, C e D Ciao da Torino Ciao Torino Ciao da Bolzano Bolzano, vieni Saluti da Trieste, nì, è qua Un spettacolo, un rispettacolo Riccardo, vogliono tutti salutare Ragazzi, indossiamo e cotariamoci Un spettacolo, un rispettacolo Da Milano ancora Tutti i milanesi salutiamo, specialmente alle donne Vogliono spiegare cosa c'è qua Questi sono nervetti di vitello Nervetti di vitello Fatti all'insalata e veneziazana e carota Quello là invece? Il superipedetto, fatto bollito, sarebbe che l'estato sempre all'insalata Adesso all'insalata, a secasare Questa è il centropelle, questo è il guanciale intero Allora, buongiorno da Brancaccio, da Cane stesso, è stata alla Germania Da una veneziana sposata con un palermitano Questa è la trippa per farla a la Bretagna come ha potuto fare Poi c'è la lingua per farla ammottonata, sbottonata come ha potuto fare pure Saluti alla Germania Ciao sangue, ciao sangue, un po' Che ci fai? Quanto andiamo a voi? A me non chiedo Un spettacolo, un spettacolo, dopo solo nemmeno a parte noi E la giornata viene, guarda Che sapo nero? Un pezzetti Un pezzetti Un pezzetti Un pezzetti Un pezzetti Ma che ti fai? Ah, un pezzetti Un pezzetti Non fai intendere il recalto Eh, perché qua siamo in questa live C'è un pezzetti Cane di là per il Bai Baradusso Ma ti ammazzo con il Bai Baradusso Un spettacolo, un spettacolo, ora di trippa, ora Bella, il recalto Riccardo Nino Magritte saluti Ciao Nino Ciao Nino No, no, è un pezzetti Il mercato Io ti stai facendo un pezzetto No, è un pezzetto No, no, stai ridendo L'oretana continua a ridere Un spettacolo, un spettacolo Guardate chi c'è Un chile di trippa 5 euro Sono un po' lì Mi impieghi a fare a Carmine E ballerò Un spettacolo Ah, Bella Caine Mamma voi, sicca Buossa Riccardo manda la trippa a Barbaro Come la bua Meggioro a Sam Arrino e Caine Saluti allo Sperone City Mi prende bene bene Guarda che mi ricercito Ma che andai bene? Ma non c'è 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 Palermo è unico ... Ma non c'è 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 Ma che vuole la lingua? eh c'è chi ha la lingua lunga eh eh c'è chi ha la lingua lunga è un spettacolo, dice l'archito ragazzi è un spettacolo, è un spettacolo è una possibilità di fare il suo panacunzato con la lingua vediamo qui vediamo qui ciao a tutti seguiti palermo allo specchio palermo allo specchio buongiorno